al secondo portale da 10 e 2 questo qui guardo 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 6 6 6 6 6 6 7 9 9 10 10 11 11 12 12 12 12 13 13 14 15 15 15 16 15 15 16 15 16 16 16 16 16 16 16 17 questo era il solito discorso che quando quelli andavano giù non riuscivo a colpirli la danza vita Oh, che voleva dato? Se riesco a far via la trappola Ottimo Ora si scendeva Ho detto si scendeva Oh, che voleva? Oh, che voleva? E' anche questi Ok Non ricordo esattamente Questo deve essere Però qua mi aspettano Oh, che voleva? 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 E' un teatro. Esce l'icona e li cadò. Sai che abbiamo fatto un viaggio a vuoto? Beh, qui. Non so che servono tutti i cadotti. Io devo trovare questo. Dai qua nelle camera della donzia sono un sacco. Un sacco proprio. No, qui ne sono tutti. Sti che ne vanno a tre. E' un cadotto. E vediamo. E' una brava nell'angolino. Ci mancano tre cadotti. Yeah, so che si viene. E' un strato. E' un strato. Andiamo. eccellente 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 per tutta la luce che vogliamo per tutta la luce che vogliamo eccellente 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Sì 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 E' un'altra cosa che c'è. Grazie a tutti. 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 Scarpe da spettacolo. Faccio le scarpe gigante. Scarpe da clown. Se mettessi il ventimento. Solo una volta. Grazie a tutti. Sembrava che ci fosse altro. Non posso andare. Noi. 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 E' un po' che... che notate erra Sto? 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 Spensore no? Non ci siamo arrivati Ci sono le casse vuote quindi l'abbiamo già ispezionato Eccoli Sto? Sto? Sì Abbiamo però anche lo sacchiotto Ok, appena due Abbiamo... Il deserto del Mojave Spregati Romaca Il mio nome è Legione e noi siamo fatti Oh Sì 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 Alla Sì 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 Nel salire sul palco Sei strano che non l'abbia L'ho fatto due volte Forse... forse ho ritalicato Ma non l'ho sbloccato Di nuovo Adesso è quello che vado a vado and then the other. Grazie a tutti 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 che ci Grazie a tutti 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 6 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti